Babbi! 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 Eccoli qua! Riusciranno i nostri Babbi Radari nell'intento di arrivare sul Monte Orsello? Pizzo le fosse! Ecco Babbo Natale con la giacchetta, sei mai visto? Come sei mai visto? Se c'è freddo pure Babbo Natale! Guardate, deve essere sotto! Un'altra scena! Un'altra scena! Un'altra scena! vai giovane salta vai lei le parmi attento è un volo che ti vanno su paperissima ok ok basta così esultate la guagola lo prenderà come spot vi chiede il copyright a guagola se potremo usare io mi fermo e faccio una bella pisciata e ne la faccio più sennò cammino male ok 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 C'è buffo, buffo, mezzo buffo e Babbo Natale. Perché tu sei blu, lui è mezzo blu e l'altro è Babbo Natale proprio. E l'ho pure io, vedi? E l'ho pure io. E l'ho pure lo zainetto. Vedi? Come lo ho fatto vedere? E l'ho pure lo zainetto rosso. Ed ecco la vetta del Monte Orsello. Orsello! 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 Troppo distante dalla rotta. Orsello! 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 Orsello!